Ciao a tutti, ciao Fiorella. Ciao. Ci sta pure Leone che è vecchia nostra conoscenza di un altro video. I will try to speak a little English and Italian to translate for everybody. E che cosa è successo, Fiorella? Che cosa non è successo? Vai, dici. Allora, partendo un pochino dall'alto, io ho ricorrenti mal di testa, Sì. collo spesso bloccato perché Mal di testa che cosa intendi? la parte alta Sì. e a volte anche sia mascella che mandibola, Ah. proprio da... Okay, so we will try to check the jaw, everything about the mouth, temporal side because of the head, because there is an important headache. Let's check together if it's a migraine or not. La zona questa qui, The dorsal spine, sì, la parte abbiamo dorsale, la parte dorsale, sempre indolenzita. quindi parte dorsale, parte diciamo bocca, mandibola e poi mal di testa. E che altro? C'è un discorso di cervicale di collegamento oppure... Cervicale anche, sì, Sì, tu la perché, senti- perché io ho insegnato ballo per 10 anni, Mhm. poi prima del lockdown Sì. ho cambiato lavoro, è Sì. più da ufficio e quindi il corpo ovviamente adesso fuori allenamento si è proprio, Mhm. sento tutta Tutto in- incastrata. Ok. La zona lombare mi capita di Mi- svegliarmi proprio con dolori Pure il sotto, lombare. sì. Quindi è proprio una... Tutto. It's a general condition Sì. because of the lockdown, obviously, because of the pandemic, Mm. because we have stiffness on the dorsal spine, cervical, headache, and something to check together about the jaw. We will check together. Ok. Perfect. Welcome. Questo è il benvenuto, va bene? Thank you. Siamo solo al primo secondo. Ok. È rilassatissima, brava. Perfetto. The ASMR videos are useful to sleep, so okay, I make video to sleep. But... No, era il sogno anche. Sì, sì. Rilassati, brava. Morbida, brava. Stessa cosa dall'altro lato, facciamo con calma. Lascia fare a me, no, tu rilassati, tranquilla. Sì, di qua è più importante. Rilassati, morbida. Eccolo lì, brava. Questo ha a che fare, this is linked with the headache. Another approach on the upper cervical spine. Relax. Yes, good. Okay, other side. Perfect. Yes, this was very important. Rilassatissima. Brava. Lasciati cadere, eh? Abbandonata. Brava. Perfetto, si abbandona le gambe, drop your legs, good. Brava, ancora un'altra. Brava. Dobbiamo fare una tecnicuzza un po' più forte. Ci sei? We are preparing the body for the dorsal approach. It will be a very powerful approach. Lascia cadere giù le gambe. Brava. Pancia in su. Lasciati cadere giù le gambe, svenuta. Eccolo lì, tutto lì praticamente. Pancia in su, vai. Sentito che... Sopra. No, era sotto, sentito che lombare. Ma perché c'è una simmetria, ma adesso dovrò lavorare sulla parte dorsale. We are finding something on the lumbar spine, but the main issue is on the is located on the and placed on the dorsal spine. So I will need to do many things on this side. Yes, perfect, it's enough. And now finally we are ready to approach the dorsal curve. So let's check together. Let's see what we have here. Eccolo qua. Here. Yes. Il trucco magico. Is this one. Ah. Ok, let's do it together. Relax. Yes, this one. Allora, senza paura, eh? Rilassa giù le gambe. A me non fai male, eh? Rilassati. Take a breath, inspira e fuori, relax. Yes, perfect. Brava. Brava. Ok. Last one. Relax. Ok, it's difficult. Dobbiamo fare un bel po' di cosine, eh? Sì, sì. Chiata. Sono il fiatone io.
I'm starting to breathe deeply. Allora, relax. Relax, relax, relax. Ok. Relax. Ok. Dobbiamo fare un approccio diverso adesso. Rilassati. Ok. E adesso ci andremo da qui. Testa di qua piano piano. Bravo. Ok. Ok. I will continue on it. Relax. Okay, other side. Okay, good. Ok, adesso lascia cadere la testa a me, però rimani sulle spalle, brava. Però drop your head, brava, lascia solo cadere la testa. Morbida, brava, rilassati, rilassati, rilassati. Sì, sì, è perfetto, brava, basta, stop. L'altro lato con calma, brava. Rilassatissima, morbida. Eccoli. Oddio. Ci sei? Questa era grossa, Lascia fare a me, Morbida, morbida. Rilassati. Brava. Morbida. Morbida. No, è libera. Ci siamo. Quindi è proprio il punto. Bene. Comincia a sciogliersi? Sento sì, proprio che si Rilassati. decomprime, non We're so starting adesso. to release the muscles, the stiffness, because there was a very important compression of the nerve, of the disc, and yes, was powerful, è stato un po' forte. Riposiamoci. I will approach a moment. Il ginocchio è fuori asse. Vediamo. Brava. Everything ok? No. It's enough. No, libero. Però sì, la cartilagine un pochino. Usurata. Ci faremo un po' di stretching. Bene, rilassati. No. The knee is okay, about to crack, but she needs some little stretching. Yes, it's useful. Brava, riposati. Lascia fare a me. Eccola dov'era. La dorsale, Eccola dov'era. Vedi, cambiando tecnica ci siamo arrivati più facilmente. We have many different techniques to approach the same side because everyone is different. Vedi? Trovato il segreto. Benissimo. Brava, fa male? Un pochino, little painful. Brava, resisti. Brava. E adesso facciamo un test. Infatti porta anche mal d'orecchio a volte. Lasci la bocca socchiusa, diciamo, perché questa deve scivolare da sola. Brava, lasciala proprio morbida. Eccola, perfetto, brava. Morbida, senza paura. Brava. Oh mamma. Ci siamo, è forte, Ci sei? Sì. Non è finita, Resisti, quello è il muscolo che si sta rilassando. Morbida. Abbiamo quasi fatto. Più rilassata la mandibola in modo tale che io riesco soltanto a spostarla con calma. Ci sei? Lasciala socchiusa. Fatto, vedi che sta già andando da sola. Brava. Ci sei? Un attimo di recupero. Ok, was a loud crack, loud noise, because was a real stuck the jaw. Every techniques we
we did together with Fiorella had an important link with and between and among the cervical and the dorsal and the headache and the jaw. And let's check everything together. Stand up, please. Allora, come ti sembra la situazione? Ed è proprio una sbloccata perché è passato un trattore sopra, ma No, più leggero. subito leggero? Anche a livello, diciamo, di collo, di testa, tutto Il bene? collo si sento proprio sollevato, ma nel Mhm. senso proprio di dolore. Ok. Cioè, quindi di... E riesci a percepire che cosa, per esempio, a livello di tutta questa zona, che il trattamento è stato forte, eh? Sì, posso dirlo, Sì. come delle piume, Ah, proprio ok. soft. She sì. feels very light. Sì. Qui So- sento meno dolore rispetto Ok, a... less stiffness and less pain on Sì. the dorsal spine, and Sì, absolutely no. more light on absolutely light on the Sì, più leggera, più Mhm. lighter than sollevata. before, lighter than before on the cervical spine. La testa? Cala la pressione? Sì, sento proprio Vero? che sì. Yes, less pressure on the head and on the headache. And yes, I'm a little sorry because it was a very powerful and strong approach, but was necessary. I'm Sì, sorry. yes, I yes. apologize. No, thank you. Ok, è andato molto bene. Let's say goodbye to our friends. Yes. Ciao a tutti. Ciao.